via gli uomini a posto dietro partiti clock winder dall'esterno va su rock around the clock avendo vicino battier che ha bisogno di scendere in corda ha bisogno dello steccato con battier che punta around the clock poi clock winder sognando la cometa academy house all'interno c'è the college assassin con street cordy fuori oggi veloce city of start che tiene largo invece rally dietro a questi mugias marvi thunders in coda beauty of art battier si la gioca davanti e lo fa sempre su con rock around the clock che ha di fuori clock winder academy house quinto è the college assassin sesto è sognando la cometa con di fuori city of start rally prende come punto di riferimento il giallo è pallenera con carena poi beauty of art in coda marvi thunders e mugias in corda scappa battier che davanti a un leone rincorso da clock winder academy house di dentro da decor di sassassi nel rock around the clock scappa battier dopo melina prova la rincorso a clock winder con il rock around the clock poi academy house city of start che però devono rincorrere da fermo perché battier sta scappando da clock winder da rock around the clock e poi da academy house sognando la cometa street core poi beauty of art che sta finendo forte clock winder sta scattando su battier che prova la tenuta battier davanti clock winder signori non si prende più neanche oggi battier davanti è un altro cavallo non lo passi mai antonio domenico migueli per il team migueli al completo francesca succi che ne cura la preparazione matutina 10 battier 4 clock winder 10 4 per la terza finisce street core su round around the clock 10 quindi ricapitoliamo i numeri 10 battier 4 clock winder 11 street core 3 rock around the clock 6 sognando la cometa 8 beauty of art come l'avevamo detto era una bella corsa da raccontare da vivere da scommettere chi ha indovinato 14 e 33 al tot nazionale per oggi è tutto battier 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 in attesa di domenico migueli non ci credo stava dicendo francesca succi credici francesca vinto ti vedo un po commossa attesa di domenico migueli non ci credo stava